Questo è un messaggio per il popolo di italiani. Italia, ti amo con tutto il cuore. Benedetti di Dio italiani. Io sono stato in Italia 5 anni e là in Italia sono buoni, bravi, aiutare tutti gli immigranti del mondo in Italia. Adesso per soffrire in Italia per questo tempo malattia di coronavirus. Speriamo andremo bene. Speriamo si passa questo brutto tempo. Si torna a Italia alla sua felicità. Italia aiutano il popolo, tutto il mondo, immigranti tutti quanti. Adesso gli italiani sono quanto soffrono, mi fa male il cuore. Io non lo so, mi manca la parola per spiegare la, la popolo d'Italia. Forse come me vivono in Italia, già hanno passato le strade d'Italia, lo conoscono tutto. Per cui mi dispiace tanto, mi sento come tutti gli altri italiani. Mi sentivo anche, sono italiano anche se non vivo in Italia, anche se non ho permesso di in Italia per il momento. Però Italia io vedo, penso, la pensiero mia, la italiani, Italia come a casa mia. Io non lo so che devo dire, ogni giorno si muore così tante persone per vedere, guardare, fa male il cuore. Non lo so che dobbiamo fare. È solo pregare Dio. Dare a tutti quanti quello che ci stanno fuori. Indietro siamo forza. Siamo con voi. Abbiamo dolore come voi. Non vogliamo vedere quanto italiani tristi. Siamo tutti quanti tristi. Perché gli italiani non sono il governo, la popolo c'è umanità, la popolo aiuta tutti quanti che arrivano in Italia. Per cui io sento perché quanto si vede la popolo vive con popolo, difficile per spiegare. In tutta la vita mia non dimentico mai l'Italia. L'Italia per me è casa mia. Non posso vedere la sua dolore. Muoiono ogni giorno. Così. Forza Italia. Forse si tornerà al suo posto. Si tornerà alla felicità degli italiani. La popolo italiano per me ultimo popolo del mondo, ultimo popolo del mondo, amano da tutti, ospitano da tutti. Per questo mi fa male e dolore perché sto vivendo 5 anni in Italia. In 5 anni ho visto tutto che aiutano tutta l'Italia, aiutano gli immigranti, hanno umanità. Anche la Chiesa, non dicono tu dove vieni, che religione hai. Se sta male portano all'ospedale, spende 100.000 euro.
per una persona, non sono italiani, sono umanità, c'hanno in Italia, per cui mi fa male perché la gente questi che aiutano tutti i migranti quanto soffrono così, mi dispiace per l'Italia, mi dispiace tanto. Ti amo Italia. Ciao a tutti, io sono stato in Rieti, quasi 80 km da Roma, però sentivo come a casa mia, che abitano con me, che lavorano con me, mai, mai non ho avuto in Italia qualsiasi problema in Italia. Anche la poliziotti, la castura, tutti stanno buoni, tutti bravi, aiutano tutti quanti. Per cui mi dispiace. Ciao, ciao Italia.